Di notte, nella nebbia, sono sveglio e attento. Guardo attraverso le ombre più oscure. Mi muovo con agilità. Mi aggiro, inducio, poi scatto. La luna mi guarda, ma non illumina la mia strada. Ora, riesco a vedere in lontananza, dietro a ogni curva. Perché sono stato creato per questi luoghi. Sono nato per le strade aperte, per inseguire le stelle. E se mi allontano, il mio intuito mi garantisce il ritorno. So quando il pericolo è vicino. Quando è dietro di me, accanto a me. Sono il camaleonte, capace di vedere in più direzioni. Sulla strada inesplorata so cosa è in agguato. Vicino a me o lontano. Sono il pipistrello che si muove senza sforzo. Ma reagisce in un secondo. Sono l'aquila. Istintiva. Sono la protezione. Di me ti puoi fidare. Sempre. iActiveSense. Viva in Mazda. Allora. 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 Grazie a tutti.